Che fa Lorenzo con la strega? Oh, ma certo, mi sta difendendo dalle grinfie di Malala. E se lei gli fa qualcosa di male? No, speriamo che non se la prenda con lui. Fatine, per favore, proteggetelo. Lui è un tesoro. Quella strega di delfina. Delfina di... Massimo, che ci fai qui? Sto seguendo Delfina. Io sto seguendo Malala, invece. Lorenzo, Lorenzo. Lorenzo mi sta difendendo. Sì, mi sta difendendo. A ver, esas manos arriba. Perdi mi vida, mi alma, mi confianza. Tu me pagaste con moneda falsa. Perdi mi piel, mis noches de locura. Perdi mi tiempo, no me quedan dudas. Anda e dile a tu cariño Che no es bienvenido en este corazón. Anda e dile a tu cariño Che il mismo pure no sufrir por amor. Wings Club Magica avventura Dal 29 ottobre nei migliori cinema in 3D L'appuntamento con i telefilm di Boeing finisce qui.